E questo era un pezzo di Fabrizio Acciaro e dei Seeger Plug, solo il meglio della musica qui a Radio Chiagliari News. Ma torniamo alla nostra rubrica Ghiaccio mi frega. Pare che due agenti di Miami, Blau e Job, si siano fatti sfuggire da sotto il naso il serial killer noto come il Favolista. Questi esperti americani saranno davvero in grado di fermarlo? O scemo per scemo era meglio tenerci cow e boy? Sentiamo l'opinione del nostro ascoltatore. Pronto? Pronto? Pronto, sei in linea? Sì, grazie, giovanotto. Sto seguendo una dieta. No, sei in linea nel senso che puoi parlare. Certo che posso parlare, nonostante io abbia l'Alzheimer che... Che cosa? Signore, siamo in diretta, deve parlare. E tu che cazzo sei per ordinarmi di parlare, eh? Il fascismo è finito prima che tu venissi al mondo. Signore, cosa ne pensa di Blau e Job? No, grazie, non ci servono queste diavolerie moderne. Io e mia moglie... no, mia moglie è venuta a mancare 5 anni fa. Musica triste, musica triste. Ci racconti. Era il lontano 1957. Era un giorno di maggio. Sì, riesce a raccontarla senza annoiarci? E come diavolo dovrei fare? Non lo so, ci mette un po' di allegria, Ma quale allegria! Senta, non mi faccia uscire dai gangheri! Oddio, no! Mi fa male il braccio sinistro! È un infarto! Presto chiamate voi l'ambulanza! Il mio telefono pare sia occupato! E queste erano le ultime parole del nostro amico ascoltatore da casa. E mentre lui detta le sue ultime volontà, voi beccatevi questo pezzo A! Finestrino. Marciapiede. Cappotto rosso. Cane. Insegna. Lampione. Hai perso, Job. Perché? Beh, il lampione e l'insegna emettono entrambi luce, no? Cazzo. Dimmi. Non sto parlando con te. Comunque, dato che sono stato tirato in ballo... Marmita. Cappello. La gente. Mare. Fontana. Hai perso di nuovo, Job. La fontana e il mare contengono entrambi acqua. Cazzo, non ci gioco più a questo cazzo di gioco di merda. Vaffanculo. It's just a game, Job. Stay cool. I'm trying. Scusate, io non l'ho mica capito questo gioco. Cazzo, mi prendi per il culo. Come fai a non averlo capito? Stavi giocando anche tu, cazzo. Allora, chiariamo una cosa. Io non mi chiamo Cazzo, mi chiamo Pisu. Angelo Pisu, capito? Scusa, allora perché ci hai detto che ti chiamavi cazzo? Prima hai anche risposto. Perché voi avete iniziato a chiamarmi così e io non ci capivo più niente. E io non stavo giocando, stavo parlando del caso. E oltretutto non è giusto che voi giochiate a un gioco che senza nemmeno spiegarmelo. Pronto? Mamma? Ciao. No, non mi disturbi, sono in pausa pranzo, sì. Sì. Una mela mi son portata, sì. Cioè, è una questione di principio. Cioè, non è che arrivano gli americani così e il povero Pisu di Pirri viene messo in disparte. Oh, man, d'accordo, te lo spieghiamo. Oh. Figo. Mamma, non iniziare con la litania. Bianca mangia, Bianca non mangi. Bianca sei mamma, mi stai asfissiando. Allora, è un gioco tradizionale di Miami. Si chiama What You See, but has nothing to do with the thing I said before. Cioè? Vuol dire quello che vedi ma che non ha niente a che vedere con quello che io ho detto prima. Cioè? Cazzo, mi prendi per il culo. No, vabbè, no, ma parla, è bello perché ti fai i monologhi. Aspetta, forse ci arrivo.
Cioè, tu dici una cosa che vedi e io devo rispondere un'altra cosa che però non c'entra niente con quello che tu hai detto prima. Terrific! Secondo me sei più bravo di Job. Fuck off, Blow, you are cheating. You suck in this game. Shit. Mamma, guarda, se dessi retta a te, lo sai come diventerei io, lo sai come Serena. E lo sai come Serena? Zitella e grassa è Serena, magra Serena. Mamma, ma stai scherzando? Sembra Free Willy, sembra. Tornando al caso, credo di aver capito una cosa. Sentiamo. Sappiamo che il favolista uccide sulla base delle favole, no? Sì. Per esempio, il primo omicidio, o meglio, il duplice omicidio, è legato alla favola di Hansel e Gretel. Infatti, i due che sono stati uccisi si chiamano Anselmo e Greta. Anselmo è stato soffocato con la crema pasticcera. Era sperma. Ed era di Mura. Sì, ma abbiamo appurato che non è morto mica per quello. Boh, sarà. Dilettanti. E Greta invece è stata bruciata viva come la strega della favola. E nella seconda scena del crimine abbiamo trovato una donna morta con la testa tagliata, che le mancavano la faccia e i capelli. E nella scena del crimine è stata trovata un'ascia, giusto? Sì. Per cui il crimine è riconducibile alla favola di Barba Blu. Barba Blu. E Stacy, la moglie di Job, è stata trovata sbudellata con la pancia riempita di sassi come il lupo della favola di Cappuccetto Rosso, no? Mamma, sai che c'è? È tardi, va bene? Adesso devo mangiare? Sì, a domani, sì. Ciao, ma. Ciao. Che Cioè, come se il favolista stesse cercando di vendicare i cattivi delle favole. Ma cazzo, Pisu, ma tu sei un genio! Fanculo, vieni fuori dalla macchina. Vieni fuori. Aia! Vieni fuori. Oh, guarda che sono poliziotto io! Mani contro la macchina, stronzo! Che c'è, Pirri? Ti credi meglio di me, Stay calm, Job! Perquisiscilo, Blow. Questo qui non mi convince per niente. Hai dei sospetti, Job? Mi sembra un po' troppo informato sulle favole. Per quanto ne so io, potrebbe essere lui il favolista. Oh, guarda che io stavo leggendo il rapporto. Fai come ti dice Pisu. Lascia che ti perquisisca. Aia! Stiamo facendo palestra, eh? E ultimamente non ho molto tempo. Ti stanno venendo su dei bei pettorali. I glutei sono a posto, mi pare. È pulito, Job. Scusa, Pisu, c'è stato un piccolo malinteso. Ci mancherebbe, avrei fatto lo stesso. Senza rancore. Senza rancore. No, grazie, ho già mangiato. Ma guarda che forse sta male. Sta soffocando. Ci penso io. Signorina, adesso le praticherò la manovra di Heimlich. La ferrerò da dietro, ma lei non ci veda niente di malizioso in tutto questo. Non vogliamo mica beccarci un'altra denuncia per molestia. Hai proprio un buon profumo, lo sai, eh? Cos'è? Chanel. Sbrigati, Blow, c'è schiatta pure questa. E allora, balliamo, baby! Ma questo è? Sperma? Pare proprio di sì, ma non mi azzarderei ad assaggiarlo. La ragazza è ancora viva. E allora che aspetti, Pisu? Portala subito in ospedale. Beh, certo che potevamo andare anche noi, Vedrai che manderà qualcuno a prenderci. È un tipo in gamba, Pisu, eh? Fa pure palestra. Black thing on my right. Black finger on my left. You lose, Job. My thing was black too. Never
The thing is black in here, blow! We are lost in the dark! Stay calm, Job. Take it easy. Peso! Son of a bitch!